Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo andate su FIFAUltimateTeamCoins.com E con il codice GRAN avrete il 5% di sconto Bella ragazzi il mentone sul canale dei GRANAS Lui fa finta di grattarsi i capelli ma in realtà stava per fare l'intro di Glioncula No vabbè, ciao, namosene, namosene, via Ah lo sai quella cosa bella che tu dici, vabbè copri i premium Dice però c'è la cazzetta IF Eh sì Quindi Vai va bene, va bene, dai, andate a scoprire Dobbiamo segnare adesso Dai, siamo troppo forti, raga, cioè si cedemolo perché ci fanno fallo Sì Bello Ascoli, avanti, avanti Tiraci subito Booo Ho avessi sbagliato Booo Impredibile Come ne so Ho fumato David Luiz Impredibile 1-0 Emo 5-5-0 Ultrandipensivo Emo, i premium, c'è mai forte il pareggio Sì, infatti E' un po' di E' un po' di No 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 Quanto è stordo Però Sopra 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 No Perché si è entrato scivolata là Pensavo piasse palla E No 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 Penso piasse palla e spazzasse, capito? Invece no Non ci vuole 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 Dai, che cos'è, che cos'è, che cos'è, che vuol dì? Il primo tiro che ha fatto, è il primo, non ha fatto un cazzo No, voglio capire come ha preso sta palla E che rumor si è andato a farfalle, ecco come ha preso No, che ha fatto? Eh, che un po' lo fa un cazzo, cerchio, quel cerchio lo spingi Quadrato sembra Quadrato, vabbè Vabbè, vabbè, regà, non ci ho parole, non ci ho parole, oh Due cazzo di tiri Incredibile Che mi ha fatto assegnare Cioè Lascia sta guarda Guarda, guarda, ma se sta guarda mia Vatteni Eh, ho capito, però, porco, due Non può essere così lento, o più lento, cioè Ramos Faride Immobile, incessante Guardati, è un'altra volta Bah, non tocca più piarla Eh, oh Rosso questo, comunque Cioè, di solito da rosso, perché è bug No, eh, sì, vipo 99 era quello No, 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 fidate A me non sa quante volte mi ha dato rosso Su 14, ci fa il panoso Bah, guarda, cioè, non può averci sto culo, però Non gli ha nato Io Sì, non ci hai fatto Che cazzo Non ci hai fatto Vai E' un po' però, cazzo C'è provato Ci stiamo provando un quarto d'ora Ma, ma è la tensione, proprio No No, no, no Cioè, ma anche è saltato Ma che vuol dire Cioè, le po' vorrei giure, è una cosa incredibile, oh Mandami Cioè, non ti ringrazio, cazzo Cioè, come non ti ringrazio Mandami, mandami Che cazzo, manda, è ferita Cioè, solo così stiamo a perdere Che palle, regà Che palle, oh Non ci stava a fare così, oh Cioè, ma perché? Partite, giocate bene Perché alla fine mi ha giocato meglio di lui Dai, su, c'è Dadillo Vabbè, lui c'è Ibrahimovic Grazie al cazzo Però Speriamo che domani le cose migliorino, dai Sennò vedremo dei giocanti un tempo per uno Che tempo fa? Bella